Ciao a tutti i video di YouTube, sono Giammi con i prossimi video di Tearless Hola Ed di Tizio Menti Hola, buon Dio, buon Dio Ok, dopo lo sclero iniziale Ragazzi, sono contenta di avermi Riportato Chris Che tipo da anni che non appariva sul mio canale Quindi iscrivetevi al loro canale In che trovate la descrizione Siamo tornati qui su Gravity, che non lo portavo da un pochino di tempo Vedete la mia abbronzatura da mare Sono appena tornata dal mare, mi sono scottata Mi sono ustionata, quindi Un like per Charlie Ustenata E andiamo a fare Gravity, mi raccomando Ci vediamo in partita Ok ragazzi, siamo in partita E siamo sulla mappa Che mappa è questa, raga? Rain Dobbiamo piovere giù Il cadavere a me non lo dici, chiaro? Chiaro? Ecco Saremo presto cadaveri morendo su... Tearless con una sola S Ti salutano, Tearless con una sola S Guarda, il mio nome viene azzeccato una volta su 8 Oh raga, questa scritta non vedo niente Uh, Gesù Sono morta Porca puzzola Puzzola non si dice Aia Scusi, mi scusi, non ci incischi Aia Non ci incischi, vada Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta anch'io Dirless no, aspettami Donde sta l'acqua, porca porra Cosa sta dicendo, è impazzito È impazzito, raga Sì, è Raga, io l'aggo Cosa ti aspetta? Giusto, c'hai ragione anche tu Io l'aggo Oh mio Dio, no No Ce l'avevo fatta, porca muu Porca muu Porca muu Sì, il terreno è sconquette Ce la facciamo insieme Cioè non è giusta sta cosa Eh, vabbè Ma come ha fatto Moritz? Raga, come ha fatto Moritz? L'importante è che finisca prima io Sì, ciao È impossibile questo È un Super lag Raga, raga Come si fa? Ma sto laggando io Sto laggando io No, è Tierra che sta laggando Come la morte Vivente Raga, come si fa questo? Devi passare dalla punta del gelato Alla sinistra della punta del gelato Eh, ma Ce l'ho fatta Alla sinistra della punta del gelato Ma cosa? Eh, no, ma poi Sotto c'è Dopo devi uscire a rientrare In che modo? Una miniera Ah, alla sinistra E posso fare alla destra Ecco perché No, alla sinistra Aia, no No, raga Non riesco Raga, è impossibile questo qua No, quello dopo non ce la faccio mai L'ho finito una volta su Eh, sì Ciao, è impossibile Poi laggo pure Cioè, raga Raga Raga, di cosa stiamo parlando, raga? Laggando tu Ma io non vedo Non vedo niente Un gelato Aspettate ma devo togliere le nuvole Perché ci sono le nuvole E' ancora peggio Non vedo poco Nada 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 Difficoltà Gesù No, è che dai Raggando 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 Sì Sì Grazie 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 Ti sta presso, donna No, vattene via Vai via, non mi seguire Ho uno stupratore seriale che mi insegue Sì, vabbè, questo non ce la faccio mai alla vita Io ho finito No, io questo Io questo A parte che laggo Sto laggando in acqua e non riesco a uscire No, io laggo, raga Lago male Raga, questo non è gravity Questo è laggity È sgravity È sgravity Porca di quella corsa Raga, io sto laggando così tanto che non muoio Sì Eh, a me è appena uscito Moritz is the winner Kicked for fly Mi hanno kickato per fly Grazie Ok Ok, dopo la prima partita sgrava Quindi sgravity Come suggerisce il buon tizio Sgraviamoci insieme Siamo alla seconda partita sgrava, ragazzi Questa è la partita degli sgravi Dove tu lagghi Non puoi giocare perché lagghi E quindi devi sgravare il più possibile Vince chi sgrava di più Tu lagghi Pensa a te Io vado bene Allora Dossate Chris, per favore Qualcuno dossi Chris No Non dite No Ce l'avevo fatta Un ramo infame per te il catrame Raga A me Io laggo così tanto che mi riporta indietro Pfff No No C'è sull'angolino Tocchè successo Raga, sono morta sull'angolino Oddio, come si fa questa? Come si fa So che è successo già Che gli altri già si amarono Non è una novità Ma questo nostro amore Come musica Pausini Che non potrà Ma che pausini Chris Ma che dici? Non lo so Io non ascolto musica italiana Ma no, è Giovanotti Come è già finito? Cioè, non ascolto musica italiana A tranne Giovanotti Non ascolto musica italiana A tranne Giovanotti Ma questo non mi ricordo Che era di Giovanotti Dai, è di Giovanotti Quanti anni fa Si chiama Eh, tanti Si chiama come musica Si chiama come musica Eh, se ascolti Giovanotti Non puoi conoscere le sue vecchie Non puoi non conoscere le sue vecchie Raga, come si fa questa? Dipende Dipende Ce l'ho fatto Io finito il secondo Il terzo non l'ho mai visto Eh, io sono il terzo E non riesco Come si fa? Aspetta, aspetta, aspetta Guardalo No, porca di quella Chris, io ti seguo Perché non so dove si va Eh, devi andare sulla barca La barca a sinistra Poi te Oddio Oh, si No Non ci credo Ce l'avevo fatta Chris, è tutta colpa tua Smettila Volevi No Tu volevi Tu volevi Volevi maledetto Volevi Tu lo volevi Lo volevi Dillo che lo volevi Chris, dillo Si, lo volevo Era, era Short rush Ma te faccio Dai, raga Ma muoio sempre sull'angolino Via Come fa la gente Deve già concordo Si, ciao Ciao Che save Ce l'hai fatto Chris Supera Charlie Ma no, ma dai Chris Ciao Ne donna Ciao E questa che cazzo è Dai Ora libera di Harry Potter Dove sta Qui, qui, qui Eh, qui Sì, dopo ti diverte Dai, raga Oddio Che cazzo Mi ha chiccato per fly No Ce l'avevo fatta Bravo Grande Tearless Grande Tearless Dai, sull'angolo Sono caduta Sull'angolo Sono caduta Vai, vai, vai Madonna Raga Raga Raga, devo farcela Raga, devo finirlo Dai, ma cado Cado sull'angolo Raga Cado sull'angolo Non è finita Eh, io cado sull'angolo Cado sull'angolo Cado, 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 cado Ma perché? Come? Ma, buttati tutto sull'esterno No, non c'è Oh, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta E Morris vince di nuovo Ma, eh, basta E questo è E sgravo E sgravo, raga E sgravo E sgravo Rimover takes for playing Vaffanculo Va, va Un culo E la cattimedia Basta, sgraviamoci tutti Ho cambiato connessione Forse non l'aggo più Forse Ah, bravo Quindi non posso più E lui è più ricco Che ha due connessioni Fai schifo Forse otto Eh, la madonna Cos'è? Me ne vado Me ne vado Io ne ho una E funziona anche male No, guarda Io ne ho quattro Di cui una funziona bene Ma non va E tre che sto rubando Ai vicini Una funziona bene Ma non va Ok, scrivetevi questa frase Ragazzi Perché sarà Diventare la frase dell'anno Assolutamente No, quando va Funziona bene In quel senso Ok Quando ha voglia di andare Ovviamente Esatto Guarda che è sta roba Raga Devi stare al centro qua No, cos'è sta roba No, io sto all'esterno Ciao belli È praticamente tutto al centro A parte un piccolo blocchetto Che è in mezzo alle scatole Ok, ci provo Cerco di seguire il tuo Il tuo consiglio Se non funziona No, trolla Tanto se non funziona Lo ban Cioè non è che C'è tanto da sindacare Su questo Cioè se non funziona Lo ban Oddio, c'ha ragione Oddio Fatto Ha ragione Bisognava stare al centro Ok, ti sei salvato Da un ban Bravo, Tearless Oddio, che è sta roba Yes È un asterisco Porca zozza Guarda, ho sbagliato Sembra una Inelica di DNA Fatta male Fatta malissimo Quanto l'ho Perché qua Non hanno sbagliato abbastanza Wow No, blocchetto schifoso Ma è fattibile questa cosa? Sì, sì Eh, ma io non vedo i blocchetti Ragazzi L'azzurro si confonde Invisibili Porca di quella porca No, raga Come si fa? Non quasi No, no, no Sono passato Sì, sì Ci credo Ci credo Non ci credo Ti ho fatto? Sì Ce l'ho fatta No Ho fatto prima, raga Sono bravo No, vabbè Ma dai, non posso laggare Un po' sui blocchi dopo Dai, dai, dai No DNA, molto bello Sì, vabbè, raga Non ci crederete mai Ce l'avevo fatta Mi ha riportato Su lo slime block Davvero? È successo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Dai, dai, dai Sì Sì, sì Ce l'ho fatta Ragazzo Non quarto No, perché mi son buttata Senza guardare Che stupidi No, raga Dai Or Come si fa, raga Ah, è facile Ok No, no È facile È facile Però non vedevo il centro Mi sono spaventata Raga Raga, attenzione Raga Raga, l'ultimo mi manca Ah, io sono quasi lì Stai citando Stai citando Star Wars, ragazzi Star Wars No, Star Wars è facile Star Wars è facile, Charlie Te la puoi fare Sono all'ultimo livello Te l'ho aggiunta? Te l'ho aggiunta Dai Te l'ho Te l'ho Se vinci Se vinci t'ammazzo No, no, no No, per un pelo Mi banni? Se mi ribanni di nuovo Ti tribanno Ti tribanno Tribal ban C'è Tricolchino No L'ultimo blocchetto schifoso Così ti dicessi che ce l'ho fatta, Charlie No, fermati Fermati Sono dietro in testa Dietro in testa Maledetto No Sì Ma guarda lì Le zi Io ho appena finito Sono al terzo Raga Questo può arrivare in tempo Camminando in testa No Ma io sto intanto Sto cadendo insieme a tizio Chris Si è caduto a mano Si è caduto malissimo Dov'è il bontizzo? Ecco Vai Chris Vai Grande Chris Ce l'hai fatto Vai Chris Questa è facile Sì infatti Io credevo fosse chissà cosa Poi l'ho fatto in due secondi Cosa Ma quando Tanto Tanto non sei più Non sei nemmeno nella top Top five Ma io Sono primo Nella Tu sei sorry Ragazzi Ragazzi Ho gli occhi starti come me Quest'uomo Grande Lui E' Grazie a tutti.